benedetto colui che viene nel nome del signore rendete grazie al signore perché è buono perché il suo amore è per sempre è meglio rifugiarsi nel signore che confidare nell'uomo è meglio rifugiarsi nel signore che confidare nei potenti apritemi le porte della giustizia vi entrerò per ringraziare il signore è questa la porta del signore per essa entrano i giusti ti rendo grazie perché mi risposto perché sei stato la mia salvezza ti preghiamo signore dona la salvezza ti preghiamo signore dona la vittoria benedetto colui che viene nel nome del signore vi benediciamo dalla casa del signore il signore è dio egli ci illumina